Se ci riprovi ti prendo a calci, capito? Ma per terra sto telefono, dichiara! E' mio! Venga! Oh, ma che c'è una poliera in bocca? No, è che mi sei fermato un pezzo di tabacchio. Come fai a mangiare la torta con la gomma? La so distingue. Ci ho fatto pure la comunione con la gomma. Signori, un minuto di silenzio. L'importante è che sto fio mio se sia sistemato con sta brava ragazza e che sia felice. E che quando sto povero padre non ci sarà più, fammi dare una grattata! E me la prenda lui sulle spalle sta baracca e la mandi avanti tenendo presente la qualità, il nome e il guadagno! E' vero! Viva gli spazi! Una saluta! Ma che ti dico, oh, dai! Ma non lo so! Va bene, non so che dirgli! E' fai contenti, dai! Discorso! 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 Ma che vedevo di... E' trovarsi sposati... E' una sensazione nuova. Che ti fa sentire come... Come si può dire, non lo so. Ti fa sentire proprio strano. Ti fa sentire strano. Alla salute! E' te una toast! Dasi cultura! Si charitable! Dai dai dai! Ma ci ha detto tutto lui! Ma che vedevo di... niente... E una sensazione... Nova. Che ti fa... Strano. Cioè, che ti fa sentire il pappo strana. Grazie a tutti, comunque, e soprattutto i regali! Grazie veramente! Chi va della infinita, papà? Chi del pappà? Ammazza chi occupa di un ono! Ma chi vi scrive i testi? Ai va! Signori, silenzio! Silenzio, per favore! Ivano, voglio dedicare questa canzone a te e a quella figlia di una buona donna che me ti ha portato via. Prego, maestro! L'aurora di bianco vestita Scialuscio ti schiude al gran sol Di già con le rose Magari, a me mi è venuto un cerchio della testa, mi fanno male pure i piedi. Sì, andiamo a chiudere le valigie, che non mi piace che guidi col buio. E infatti, andiamo, va? No. Andiamo, Sì. Commosso da un fremito arcano L'immenso creato No, non tu vuole, va. Perché, Iva? Che c'ha mente? Perché noi facciamo corversione da sposa Quando ci ricapita, riflettici. Famo strano Cioè? Va contro Ussibide Come si chiama tu, sorella? Erza Erza! Ma che sei scemo, zitto! Tagati al meglio Noi, ma... Erza! Oddio Sbrigati ad Erza! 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 Erza!